Ci sono nomi che, quando li pronunci, portano con sé il peso di una storia, di una dinastia, di un'eredità che sembra impossibile da raccogliere. E poi ci sono quei nomi che invece costruiscono il proprio destino un passo alla volta, lontani dai riflettori nell'ombra dei giganti. Anan è uno di quei nomi. Una ragazza che ha iniziato a combattere da giovanissima con il sorriso ingenuo di chi non sa ancora quanta fatica e quante cicatrici le serviranno per scrivere il proprio nome nella leggenda. Oggi quella ragazza è la leader di Stars e oggi voglio raccontarvi la sua storia. Anan fa il suo debutto nel 2017 a soli 13 anni, un'età in cui la maggior parte dei ragazzi si perde tra videogiochi e sogni ancora indefiniti. Lei calca il ring della Stardom, dimostrando fin da subito una determinazione feroce. I suoi primi match non sono vittorie memorabili, ma ogni sconfitta è una lezione, ogni caduta è un passo avanti. Cresce all'interno di Stars sotto l'ala protettiva di Mayu Iwatani, una leggenda vivente. Grazie agli insegnamenti della Stardom Icon, Anan diventa Future of Stardom Champion dopo una gavetta impressionante, detenendo il titolo per 294 giorni e difendendolo con una grinta che pochi alla sua età hanno mai mostrato. Non era solo un titolo, era il primo mattone di un qualcosa di più grande. Col passare degli anni Anan matura, cambia il suo stile di lotta, si fa più tecnica, più aggressiva, ma mantiene sempre quel sorriso luminoso che la contraddistingue. Nonostante le difficoltà, nonostante il peso di una sorella come Irina accanto a lei che andrà inesorabilmente a sgretolare ciò che Anan aveva costruito intorno al Future of Stardom Title e una Stardom che evolve in continuazione, Anan non arretra, anzi avanza e arriva a conquistare altri trofei come i New Blood Tag Team Titles prima e la Goddess of Stardom Time League poi, che le permette di coronare il sogno di diventare Goddess of Stardom Champion con la compagna di 1000 battaglie, Saya Ida. E quando Mayu Iwatani annuncia la sua partenza dalla compagnia, gli occhi di tutti si spostano su di lei. È il momento di prendersi quella responsabilità che in fondo stava costruendo da anni. Diventare leader di Stars non è un semplice passaggio di consegne, è un salto nel buio, è il momento in cui smette di essere la giovane promessa e inizia a diventare il punto di riferimento. Anan raccoglie il testimone, consapevole di non essere ancora una leggenda, ma determinata a diventarlo. Certo, non è mai facile raccogliere il testimone di chi ha scritto la storia in Stardom, di chi ha contribuito a costruire la compagnia come la conosciamo oggi, ma il bello è che con lei al comando, Stars sembra pronta per iniziare un nuovo percorso di rinascita. Nuove sfide, nuove alleanze, nuove rivalità. È vero, ora la Uni si trova in una fase di transizione, anche grazie all'abbandono di Fukuoka Double Crazy che hanno lasciato Stars con soli 3 membri all'attivo, ma Anan guida con il cuore e con la testa, proprio come Mayu le ha insegnato e sa bene che le vere leader non si giudicano nei momenti di tranquillità, ma nelle tempeste più dure. E questa per Stars è una tempesta da cui usciranno più forti insieme. Ma la vera grandezza di Hana non sta solo nei trofei conquistati o nei match vinti, sta nel modo in cui è riuscita a cambiare la percezione di sé agli occhi del pubblico. Da ragazzina prodigio a leader credibile, in Stardom non basta saper lottare bene, devi raccontare una storia, devi trasmettere emozioni e Anan sotto questo aspetto è diventata una narratrice eccezionale. Ogni, ogni sua vittoria, ogni sua sconfitta ha un peso emotivo. Ogni volta che sale sul ring racconta la storia di una ragazza che non ha mai avuto niente di facile, che ha visto le sue migliori amiche cambiare unit, le sue alleate abbandonare il gruppo e che ha dovuto spesso ricostruire da zero.
È questo che la rende speciale, è questo che il pubblico ama di lei. La Stardom è una compagnia in continua evoluzione, i volti cambiano, le unit si dissolvono, le alleanze nascono e muoiono nel giro di pochi mesi, ma ci sono delle costanti che resistono al tempo. La passione di chi combatte, la fame di chi vuole diventare il volto di tutto questo. Oggi il panorama è più affollato che mai. Starlight Kid, dopo essersi liberata dalle catene di Oedo Tai, è diventata il simbolo del riscatto, la top babyface amata da pubblico e colleghi. Suzuki rappresenta la nuova generazione di lottatrici aggressiva e senza paura. Azumi è la tecnica raffinata che ha finalmente trovato la propria voce. E poi ci sono talenti emergenti come Sayaka Kurara e Hanako che scalpitano per lasciare il segno. In mezzo a tutto questo, Anan si è ritagliato un ruolo da protagonista. Non come meteora, non come comprimaria, ma come una presenza solida, riconosciuta e rispettata. E forse è proprio questo il segreto. Anna non ha mai cercato scorciatoie, non ha mai preteso di essere trattata da superstar. Ha preferito restare nell'ombra, a costruire il proprio arsenale, perfezionare il suo stile, imparare da ogni sconfitta. E oggi che la luce dei riflettori è su di lei, non si tira indietro. Sa che il pubblico l'ama proprio per questo, perché non è mai stata la predestinata, ma quella che si è guadagnata tutto con il sudore. Un concetto che nel wrestling, specialmente quello giapponese, ha un valore enorme. Se pensiamo alle ace storiche della Stardom, tutte hanno avuto il loro momento di crisi, di dubbio, di caduta. È il percorso naturale di chi vuole arrivare in alto. E Anna non è diversa. Anche lei dovrà affrontare tradimenti, sconfitte brucianti, infortuni, momenti in cui tutto sembrerà perduto, ma è proprio in quei momenti che nascono le vere ace. E se il presente le sta già regalando soddisfazioni, il futuro promette di essere ancora più grande. C'è chi sogna di vederla trionfare nel prossimo 5-Star Grand Prix o magari strappare la Wonder of Stardom Championship a chiunque sarà la campionessa nei prossimi mesi. Ma il percorso di Anan potrebbe sorprenderci, perché lei non è mai stata quella prevedibile. Ha sempre scelto la strada più lunga, quella più difficile. E forse è proprio questo che la renderà diversa da tutte le altre. Una ace a modo suo, fatta di sorrisi sinceri, match combattuti fino all'ultimo respiro e una leadership costruita sulle spalle di chi l'ha preceduta, ma senza mai perdere la propria identità. E mentre la Stardom scrive ogni giorno nuove pagine della sua storia, una cosa è certa: il nome di Hanan è destinato a occupare uno di quei capitoli che i fan tra 10 o 20 anni racconteranno ancora con orgoglio. Perché è così che nascono le leggende. Non dall'oggi al domani, ma attraverso il sacrificio quotidiano, la crescita costante, la capacità di rialzarsi ogni volta che il mondo ti mette in ginocchio. E noi, da appassionati, da spettatori privilegiati di questo straordinario viaggio, non possiamo far altro che tifare per lei, vivere ogni suo match come se fosse il più importante e attendere quel giorno, perché arriverà, in cui Anan alzerà al cielo la cintura più prestigiosa di tutte. E allora, guardandola, ricorderemo quella ragazzina che a 13 anni saliva sul ring con il sorriso e capiremo di aver assistito alla nascita di una leggenda. Io sono Kirito e anche oggi vi ho portato un pezzetto di Stardom sulla soglia delle vostre case. Grazie di cuore, lasciate un like se vi è piaciuto il video, iscrivetevi se non l'avete ancora fatto e soprattutto restate connessi perché il meglio deve ancora venire. Alla prossima! Bye poi!